la moda a Parigi non è solo una questione di eleganza. No, no. Sceglierebbe di mettersi un vestito leopardato come quello. Hai proprio bisogno di qualche lezione di stile, cara mia. Ti farò risplendere e sarai una meraviglia. Attenti, parigini, stiamo arrivando. Dobbiamo prendere spunto dalle ultime tendenze. Dai un'occhiata qui, orso. Devo assolutamente cucire i nuovi vestiti. Ehi, orso, guarda! Oh! Di sicuro ci porterà fortuna. Guarda, orso, dobbiamo cucire un abito così. Oh, come vuoi tu. Cucirò tutti i vestiti da sola. Cosa c'è da fare? A Parigi devi andare. Dalla torre guarderò che è la moda, capirò. Quel vestito è molto chic e ti renderà magic. Quanti bei vestiti qui. Vieni presto in Francia, sì. Troverai lo stile che andrà bene a te. Ben vestita, scintillante, lascia fare in un istante. Sarai bella e affascinante. Prenderemo le misure e tessuti colorati. Vizi, fiocchi, ricamati. Ed io canto una canzone che mi rende felice e cucirò per te. Oh la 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 la. Costa azzurra stupirò con tutto quel che cucirò. Li sbalordirò. Sì, lo so! Ed io tutto il giorno canterò, allegramente cucirò e il mio stile a tutti quanti mostrerò. Sono pronta per stupirmi un po' con quello che creerò. Viva Parigi! Qualcosa, il merletto per il vestito. Ah!
Giorno di bucato. Piccolino. No, il mio tesoruccio è diventato così magro. Andremo da Orso a prendere il lattuccio per te. Ecco, siamo quasi arrivati. Tu vedrai che anche un gattino la sua cena aspetterà, e pulito il suo tesino, più contento mangerà. E la scrofa ai maialini a lavarci insegnerà, dopo un bagno ai piccolini l'appetito aumenterà. Su bambini, metti il dolce spazzolino, campo schiuma, bolle di sapone, bagno, doccia, alla sera o al mattino, ogni giorno tutto splenderà. Lava sempre tutto bene, non rischiare malattie, come chi non fa attenzione lascia sporco intorno a sé. Tutti i giorni fare il bagno è una cosa naturale, e l'igiene è personale ed ognuno sa cos'è. Su bambini, dentifricio e spazzolino, shampoo, schiuma, bolle di sapone, bagno, doccia,
alla sera o al mattino, sotto il sole tutto splenderà. Su, ecco fatto, andiamo pure. È una cosa naturale fare il bagno, è un piacere da provare. Su, bambini, è l'igiene personale, sotto il sole tutto splenderà. Che cosa vuoi dire? Non faccio più la mamma? Subito a trovare un regalo. Oh. Ciao Orso, buon compleanno. Non dimenticarlo, mi raccomando! E non dimenticarti di farmi il regalo! Beh, se lo dimentichi, tranquillo, te lo ricorderò io! Compleanno! Oh, ti sei svegliato! So che non hai dimenticato il mio compleanno! Ecco, tieni! Questa è la lista dei miei regali! Mi raccomando, non dimenticarlo! Lentamente scorre il tempo, sarà che non passi mai. Quando aspetti il compleanno e la torta ti mangerai. Che pazienza che ci vuoi, non ti resta che cantare. Tanti auguri a te, tanti auguri a te. Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri. Ve lo ricordate tutti, vero? Domani è il giorno del mio compleanno.
festeggiare e andare ad aprire tutti i miei regali. Ma dove sono finiti? Si sono dimenticati per caso? Ma certo! Mi aspettano tutti a casa di Orso per festeggiare! Eccomi qui! Ma non possono averlo dimenticato! Ehi ragazzi! Voi non l'avete dimenticato, vero? Come hanno potuto dimenticare un giorno così importante? Non riesco a crederci! C'è nessuno qui che lo ricordi! Oh, no! No! Ferma! Ah, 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 ah. Questo compleanno è il più brutto che abbia mai visto! Tanti auguri a me, tanti auguri a me. Dimenticato! Tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi, tanti auguri a te, tanti auguri a me, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a noi, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a voi. Triste. Avevo ragione, è triste. Certo che non funziona, è roba antica. Già, non è uno strumento divertente. E a lui serve qualcosa che lo tiri su. No, se continua così non andrà da nessuna parte. Ecco cosa ci vuole. Sistemerò tutto in men che non si dica. No! Perfetto! Sono una rockstar davvero super! Orso! Senti questa! Ah!
Ecco, ora sai cosa fare. Puoi insegnare a un vecchio orso una nuova musica? Peccato! La foto perfetta! Stavo giocando! Stavo giocando. Oh no, povera me. Questa è colpa mia, ma con gli occhiali non c'entro. Fotografica. Oh, devo dire che sono davvero fotogenica. Bene, adesso vediamo dove appenderla. Parte. Oh. Ho dimenticato di fotografare Orso. Orso, per favore, dici. Oh. Credo sia meglio andare fuori a scattare qualche foto. Per favore, dite cheese!
there, cheese! Qual è il segreto della vera bellezza? Questo specchio era proprio quello che mi serviva. Sul giornale è scritto chiaro, non è certo un gran mistero. Se tu bella vuoi apparire, certo ti dovrai. Thank you.
Tutta questa bellezza si merita una bella foto. Coniglietto, anche tu vuoi essere bello come me? No. Ecco fatto. Oh.
problema. Tranquilli, ci penso io. È fantastico avere tutti questi poteri. Oh, stai tranquillo, orso. Sistemo tutto in un secondo. Visto? Che festa sarebbe senza di me? Beh, la mezzanotte è ancora lontana. Manca soltanto il tuo costume. Artistico. Dormendo. Ma dormi sempre! Ti svegli!
Bene, bene, bene. Dov'è che tiene i suoi pattini? Una palla! Finalmente li ho trovati! Perfetto! Non è un orso, è un elefante! Dormirà tutto l'inverno e non pattinerà. Noi invece pattineremo. Sul fiume addormentato, dal ghiaccio imprigionato, si scivola leggeri volteggiando su e giù, sui pattini d'argento, con l'animo contento, la neve scende a fiocchi ed il mondo copre già. Che bello! Venite ad incontrare gli amici più vicini, una gran festa si farà. Divertitevi con noi, balliamo stretti stretti, ridiamo come matti,